glorificado é o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Eu saluto a Chiesa com a santa pace de nosso Senhor Jesus Cristo. E in questo momento noi vogliamo iniziare il nostro studio biblico. Io già voglio invitare la Chiesa che prende il suo posto. Noi vogliamo iniziare questo momento il nostro studio biblico. E anche invito te che sei a casa, che tu possa ascoltare questa parola, che Dio possa parlare con te. Noi siamo qui ogni domenica alle 10 della mattina. Siamo in questo luogo per lodare il nome del Signore Gesù Cristo. Siamo qui per imparare la sua parola e per capire, per imparare, per crescere la volontà del nostro Signore Gesù Cristo. Amen. Questa mattina eu voglio iniziare il nostro studio biblico. Si incontra nel libro di Proverbi, capitolo di numero 1 e verso 7. Alleluia, gloria al nostro Signore Gesù Cristo. Il tema del nostro studio biblico questa mattina è il timore del Signore. Il timore del Signore. Proverbi, capitolo 1, verso 7, dice così: il timore dell'Eterno è il principio della scienza. Gli stolti disprezzano la sapienza e l'istruzione. Amen. Gloria al nome del nostro Signore Gesù Cristo. Fratelli, io questa mattina voglio iniziare parlando di questo timore del Signore, no? E cos'è che noi capiamo cosa è il timore del Signore, perché tante persone capiscono male cosa è il timore del Signore. E quando noi parliamo temore del Signore, le persone associano logo la paura, né? Dicono, no, il timore del Signore, guarda che Dio è cattivo, guarda che Dio è il timore del Signore, che se tu non fai la volontà di Dio, Dio ti maldiderà, com'è la parola? Porterà una maledizione nella tua vita. Se tu non temi a Dio, Dio non darà salute per te. Se tu non temi a Dio, Dio non farà questo per te. Se tu non vieni in chiesa, tu sarai maledetto. Se tu também non vieni qua, non mangerà con noi, che qua ogni domenica abbiamo un bel dopo nel studio biblico, una comunione con i nostri fratelli, una bella colazione, in un modo di rafforzare la nostra comunione. Questo te non parteciperai se tu non vieni. Ma le persone pensano che il timore del Signore e che il rapporto che dobbiamo avere con Dio è tante volte associato alla paura. E quando noi parliamo del timore del Signore non ci entra niente la paura. Ah, ma c'è quel verso che dice che Signore, io sono il Signore che giudicarai, io sono il Signore che visiterai fino a quarta generazione, maledirò fino a quarta generazione quello che non fanno la mia volontà. Ma la Bibbia dice anche che quello che visita fino alla quarta generazione, dopo della grazia, il Signore ha cancellato tutto questo. E il Dio che benedice visiterà fino alla 1000 generazione. Anche se c'è la parte che la Bibbia dice che il Signore è giusto, e se tu pratica atti di giustizia male, Lui sarà il giusto giudice e nessuno si scappa di Lui. Ma la Bibbia, sopra di dire questo, che Dio è un Dio che può visitare e maledire fino alla quarta generazione, dice, continua il verso, Lui visiterà e benedirà fino alla 1000 generazioni. Quindi questo Dio non è un Dio che si tratta di temore. E noi vedremo questo. Il primo argomento che voglio iniziare e voglio pensare qua con la nostra Chiesa, con quello che ascoltano noi, è se Dio fosse un Dio di temore, di avere paura, non ci aveva senso Cristo morire per noi. Quindi lo sbaglio che è successo, torniamo dentro. Gênesis capítulo 1 dirai che quando Dio ha fatto la terra, ha creato le piante, gli animali,
ha creato tutto quello, diciamo, per comporre il mondo che abbiamo oggi, ha creato spazio, universo, e parliamo della creazione di Dio, e Dio sempre diceva questo è buono. E poi un altro giorno Dio ha creato il sole, ha messo divisione tra luce, giorno e notte, e ogni opera che lui faceva, lui diceva questo è buono, e proseguiva, faceva un'altra opera, fino a che Dio ha detto è compiuto tutto, e Dio è riposato. Però Dio ha creato anche un essere chiamato uomo, noi, grazie a Dio per questo. E lui crea l'uomo e prendi quest'uomo e metti in mezzo tutto questo paradiso, al giardino di Eden. Allora, noi sappiamo la storia, l'uomo è messo lì, il Signore crea anche un'altra persona chiamata donna, perché ela ha detto non è buono che l'uomo stia da solo, non è buono che essere, perché Adamo si è indagato, io ho cercato tra tutti gli animali, e ogni animale c'è la sua coppia, c'è qualcuno che completa, e io non ce l'ho nessuno. E Dio, visto che la necessità, anche se lì loro erano perfetti, aveva necessità di un essere semelhante, Dio cria tutta questa cosa, cria l'uomo, cria tutto quello del giardino di Eden, cria questo mondo per un piacere anche dell'uomo essere la guida in questo mondo per quell'animale, perché il compito di Adamo era prendere cura dell'animale, era prendere cura della natura. Quindi Adamo era come fosse il capo di Dio per prendere cura di tutte quelle belle cose che Dio ha fatto, perché tutto quello che Dio fa è bello. Allora, se Dio fosse così, il rapporto con Dio fosse così di timore, nel senso di timore, Dio doveva già avere spacciato via Adamo dopo il peccato con Eva. Dire se Dio era questo Dio potente, perché Dio è potente, mi sbaglio, scusa, sto costruendo il mio raciocínio qua, ma se questo timore che noi pensiamo tante volte, tante persone, perché c'è persone che non leggono la Bibbia, non capiscono cosa è questo rapporto con Dio e associa la storia di altri Dio e pensano che Dio deve essere o che lui è questo stesso Dio. No, Dio è un Dio perché l'ho conosciuto dei greci, Dio non so di qual Egitto, Dio di là, e la storia dice che loro sono cattivi, che deve... No, non è questo. Il Dio che noi serviamo è un Dio speciale e unico. Non c'è nessuno Dio come il nostro. Lui è unico Dio, ma non è un Dio che abbiamo un rapporto di paura, perché se fosse così con Adamo, lui non aveva già spacciato via e non aveva pianificato un progetto di salvezza per salvare Adamo, per salvare non só lui, ma tutta la umanità. E che Dio è questo che fa un piano per un essere che davanti alla potenza di Dio siamo insignificanti. Questa è la verità. La Bibbia dice che siamo poveri e dal povero dobbiamo tornare. Quindi questo Dio non è un Dio che si tratta solo di temore, ma è un Dio di amore. Voglio invitare la Chiesa a aprire la vostra Bibbia in Giovanni capitolo 3. Giovanni capitolo 3, verso 16 a 19. Qualcuno vai participare, vuole leggere? Alleluia, glorificato il nome di nostro Signore Gesù Cristo. Trovate aí? Giovanni 3, verso 16 fino a 19. 16. Sì, Giovanni 3, verso 16 fino a 19. Perché Dio ha amato il mondo che ha dato il suo Figlio unigenito affinché chiunque crede in Lui non perisca, ma abbia vita eterna.
Infatti Dio non ha mandato suo figlio nel mondo per giudicare il mondo, ma perché il mondo sia salvato per mezzo di lui. Chi crede in lui non è giudicato. Chi non crede è già giudicato, perché non ha creduto nel nome dell'unigenito Figlio di Dio. Il giudizio è questo: la luce è venuta nel mondo e gli uomini hanno amato le tenebre più della luce, perché le loro opere erano malvagie. Alleluia, malvagi. Alleluia. Quindi abbiamo questa dichiarazione in Giovanni capitolo 3 di questo attributo di Dio che è amore. No? Noi parliamo più avanti di questo attributo, ma vediamo qua che se il rapporto con Dio è un rapporto di paura, come mai questo Dio ci fa un atto di amore verso a un essere che è, nel senso, un essere che davanti alla potenza di Dio noi siamo come poveri, ma Lui ci ha amato e mi ha amato. Quindi il rapporto che abbiamo con Dio non può essere interpretato un rapporto di paura, ma perché questo Dio si define, si può dire così, definire o si define come un Dio di amore. Abbiamo qua i nostri studanti qua, quasi mi correggono. La nostra squadra teologica qua. E quindi è un Dio che c'è la definizione che Lui è un Dio di amore, non un Dio di paura. Perché se fosse un Dio che dovesse avere paura, Lui aveva già distrutto Adamo, costruito un altro. Ma se Dio aveva fatto questo, quale era questo già noi passiamo già a un pensiero filosofico, né? Perché noi stiamo pensando di là da quello che la Bibbia ci porta. Quindi è un ragionamento, è un modo di ragionare. Quindi se Dio fosse questo Dio di paura, Lui aveva distrutto Adamo e costruito un altro, giusto? Ma la Bibbia dice che questo è una definizione di Lui. Quindi per qualsiasi pensiero di una storia filosofica su un Dio, se tu prendi, era più facile uccidere Lui e ricostruire un altro? Pensiamo, è giusto così? È più facile, no? Forse parliamo di un Dio greco, uccidiamo questo qua e io faccio un altro. Lui è potenza, Lui c'è ogni potere in sua mano. Parliamo di un essere che non si misura. Quindi per un Dio, se aveva questo rapporto di paura, Lui aveva conquistato tutto con la paura. Aveva conquistato il rispetto del popolo, il rispetto della persona con la paura, dicendo: no, se tu non fai questo io distruggo te, no, finito. Quindi questo rapporto con Dio non è un rapporto di paura. Perché? Perché c'è tante persone che non ascoltano, non leggono la Bibbia, e noi siamo influenzati dai disegni, dalla storia greca, da tante storie che sono rimaste nel passato dei dei che è oggi usato per creare una storia di un cartone animato, di un film, di una serie, e le persone non leggono mai neanche il libro normale che dirà la Bibbia, e quindi associa questa cosa perché non capisce e non lo sa neanche di Dio, neanche di Gesù, e pensano a questo rapporto con questo Dio. E magari un prende qua, va a leggere un verso che dice: Dio ha ucciso quello là, e visto questo Dio è cattivo, questo rapporto con Dio è male. Quindi le persone non fa questo giudizio sbagliato. Quindi il rapporto con il Signore non è un rapporto di paura, e tanto credenti sono dentro la chiesa, c'è quello pensiero di: ma se io non faccio questo il Signore mi maledirà. No, Dio è un Dio di amore. Andiamo, sarà un poco più veloce. Prima di Giovanni capitolo 4, e qua noi impariamo a sfogliarti la Bibbia, no? Primo Giovanni, capitolo 4, verso 16 a 19. Se qualcuno è trovato aí, può leggere per me.
17-19. Qualcuno vai leggere? Noi abbiamo conosciuto l'amore che Dio ha per noi e vi abbiamo creduto. Dio è amore e chi rimane nell'amore rimane in Dio e Dio rimane in Lui. In questo l'amore è reso perfetto in noi, che nel giorno del giudizio abbiamo fiducia perché quale Egli è, tali siamo anche noi in questo mondo. Nell'amore non c'è paura, anzi l'amore perfetto caccia via la paura, perché chi ha paura teme un castigo. Quindi chi ha paura non è perfetto nell'amore. Noi amiamo perché Egli ci ha amati per primo. Alleluia, glória a Dio. Possiamo leggere un'altra volta il verso 19 che dice: noi amiamo perché Ele ci ha amati per primo. Alleluia. Quindi se tu hai un dubbio in questo tuo rapporto con Dio e il tuo rapporto è temere la condanna, è temere qualcosa, tu non hai capito ancora questa vita di intimità con Dio, perché la Bibbia dice che Lui ha scelto noi e non noi ha scelto Jesus, non noi che abbiamo scelto Lui. E tante volte noi diciamo: non sono io che accetto, no, è Dio che ha scelto io e te. Siamo qui per la grazia di Dio. Questa è una caratteristica di amore di Dio verso noi. Quindi il rapporto con Dio non è un rapporto di amore. Andiamo più veloci. Romani capitolo 8, 8 verso 15 e 16. Ecco, Romano capitolo 8 verso 15, do 15 a 17. Romani capitolo 8, do verso 15 a 17. E voi non avete ricevuto uno spirito di servitù per ricadere nella paura, ma avete ricevuto lo spirito di adozione, mediante il quello è quelli che gridiamo Abba, Padre. O Spirito stesso è stesso insieme con il nostro spirito che siamo figli di Dio. 17. Se siamo figli, siamo anche erediti di Dio e coerenti di Cristo. Se veramente soffriamo con Lui, per essere anche glorificati con Lui. Alleluia. La speranza gloriosa è... Non so questo, fino a 17. Quindi lui sta parlando qua outra volta di non avere un spirito di paura. Quindi se noi abbiamo un rapporto con Dio e abbiamo questa paura di Dio, vuol dire che non abbiamo capito ancora cosa è servire Dio. Non abbiamo ancora una conoscenza di Dio. Vedi qua como questa cosa è interessante. La paura ti impossibilita di avere una vera conoscenza di chi è Dio ou de uma comunhão com Deus, porque diz la paura não vem da Deus, porque Lui já te ha amado, Lui já vai scelto, Lui já ha scelto noi e ha detto siete i miei figli. E quindi poiché voi non avete ricevuto lo spirito di servitù per ricadere nella paura, ma avete ricevuto lo spirito di adozione per il quale gridiamo Abba, Padre. Mi dice in quale storia há Dio che si rappresenta così e dice voi essere, mi scusa la parola di Dio, essere significante, nel senso perché sto dicendo davanti la potenza di Dio. Noi uomini non abbiamo nessun potere, siamo essere quasi insignificanti, no? Lui è tutta potenza, se lui dice sparisce tutto, ma lui dice potete gridare Abba, Padre. Non c'è. Non c'è nessuna. Se sono sbagliato qua e i miei fratelli possono dire, poi correggiamo dopo, ma non mi ricordo ancora
di una storia che parla di un Dio così. Dio è unico e fenomenale. Glória a Dio per questo, Lui è nostro Padre. Salmi capitolo 34. Il libro del Salmi. Salmi 34. Leggerò, sarò un po' veloce. Salmi 34 dal verso, Salmi capitolo di numero 34, verso 4 fino all'8. Dice così: Io ho cercato l'Eterno, ed Ele mi ha risposto e mi ha liberato da tutti i miei spaventi. Quelli che riguardano a Lui sono illuminati e le loro facce non sono svergonate. Questi afflitti ha gridato all'Eterno e Ele ha esaudito e le ha salvato da tutte le sue difficoltà. E l'angelo dell'Eterno si accampi intorno a quelli che lo temono e li libera. Provate e vedrete quanto eterno è buono. Beato l'uomo che confida in Lui. Alleluia. Glória a Dio per questo. Vedi, il Signore è buono. Alleluia. Il nostro rapporto con Dio non può essere un rapporto di temore. Galati capitolo 5. Nella teologia abbiamo che la Bibbia spiega la propria Bibbia. Amen? Quindi noi usiamo la Bibbia per rispondere alle nostre domande. Qua c'è le domande che abbiamo bisogno. Galati capitolo 5, verso di numero 22 al 25. Se qualcuno vuole leggere, se non leggo io, leggerò io. Il frutto dello Spirito invece è amore, gioia, pace, pazienza. Aspetta un attimo, ripeti un'altra volta. Il frutto dello Spirito invece è? Amore, Alleluia. gioia, Alleluia. pace, Alleluia. pazienza, Alleluia. benevolenza, Alleluia. bontà, Alleluia. fedeltà, Alleluia. mansuetudine, Alleluia. autocontrole. Glória a Dio. Continua, fratello. Contro queste cose non c'è legge. Continua, fino al 25. Quelli che sono di Cristo hanno crocifisso la carne con le sue passioni e i suoi desideri. Se viviamo per lo Spirito, camminiamo altresì per lo Spirito. Alleluia. Glória a Dio. Il frutto dello Spirito invece è amore, gioia, pace, pazienza, benevolenza, bontà, fedeltà, mansuetudine, autocontrollo. Alleluia. Nós estamos falando de questo primo argomento é de que nosso rapporto com Dio não é um rapporto di temore. Tutte queste cose appartengono al Signore. E questo frutto che viene, il frutto dello Spirito, è qualcosa che viene da Dio per noi. Così ci fa insegnare la Bibbia. E questo noi chiamiamo dell'attributo di Dio. Perché il Dio è amore, Dio è fedele, Dio è potente, onnipresente. Non so, io stavo a casa pensando in questo perché noi a volte non pensiamo molto perché noi dobbiamo leggere, ma dobbiamo anche riflettere su quello che abbiamo letto. Perché questa parola letto sbaglio tanto, sembra quello che va a dormire letto. E quindi quando noi ragioniamo su questo, quando voglio prendere qua, che così magari qualcuno ti vedrai in nome di Gesù e ascolteranno questa live, pensano, prendi un esempio di quella serie serie dei Vingatori, quella cosa, no? Cinema, quello della DC, quella cosa lì, no? C'è il Superman, no? Un personaggio che riesce a essere in ogni posto. Dio è quello. Più che altro che questo, perché quella è una invenzione che crea Hollywood, no? Hollywoodiana, non so come dire. Hollywood, è Hollywood, ma voglio dire Hollywoodiana. Quindi loro creano questa cosa, ma Dio è onnipresente. Dio è potente, la sua misura di potenza non si misura. Quindi la volta le persone
Aprendemos qua, è più forte che Goku, va bene fratello? E Goku non c'è neanche paragone con lui. No, ma perché? Perché noi a volte leggiamo la Bibbia e siamo così noiati, non so cosa. Ma pensate perché, lo so, la Bibbia, oggi noi abbiamo tante tecnologie che ti fa vedere la nostra immaginazione. Quindi abbiamo tecnologia che tu hai un pensiero, non rimane più scritto, ma si materializza in forma di un cinema, di un film, quale. E 2000 anni fa, tanto tempo fa, quando è stato scritto tutta la storia, infelizmente non avevamo quella cosa. Abbiamo qua, e questo è il relato, questo è la storia che abbiamo per capire cosa è successo e quello che Dio ha lasciato per noi. Ma noi abbiamo la nostra immaginazione. Quindi quando noi parliamo di questa onipotência, Dio è quello che riesce con la sua potência hai fatto tutto. Pensa até com la sua parola hai creato le acque, con la sua parola lui ha creato tutto, lui è, non c'è come misurare. Dio è anche onnipresente, quindi Dio è qui in questo luogo, ma Dio è anche ascoltando e è com i fedeli cristiani che stanno soffrendo nella guerra in paesi che dove non si possono proferire la fede e è in quel paese dove si è perseguito. Lui è là, lui è qui, ma anche là. Glória a Dio per questo. Quindi Dio è onnipotenza, onnipresenza, e in questo attributo di Dio mi chiama attenzione amore. Non c'è un'altra storia più, come posso dire, che ti impressiona così. Lui si è donato a se stesso per pulire la immagine dell'uomo. Pensate che l'uomo è come una macchina. Se tu hai una macchina nova e se qualcuno graffia la tua macchina, cosa tu farai? É nova. Tu não vai andar così com uma Ferrari, com um gráfico così. Não. Porque cosa diranno? Questo ha una Ferrari ma non hai soldi neanche per sistemare un grafico. È vero o no? Quindi è una cosa che riguarda te. Guardate qua, pensate, ragionate con me. È una cosa che riguarda l'uomo. Dio ha detto, l'uomo è stato la mia creazione. Io non lascerò lui sporco così no. Io già ho un piano di salvezza per pulire la sua immagine. Perché quello che rivela di tu, rivela di Dio. Lui ha detto, guardate che lui sarà somigliare alla nostra immagine. La pulizia della nostra immagine, del nostro peccato, del nostro sbaglio è stato un amore già del Signore dicendo non lascerò che la mia creazione sia ridotta a questa situazione, ma io pulirò la sua immagine, io pulirò quello che è successo, diventerai un'altra volta santi per quel proposito che ho creato dal principio. Quindi Dio è un Dio d'amore. Quindi quando noi parliamo di temore, io voglio tornare là. Quindi avere questo timore è anche una forma di rispetto, no? Le ore qua già avanzano. Quindi il primo punto che abbiamo lavorato è che il timore del Signore non è solo paura, no? Abbiamo anche parlato che in questo argomento che dobbiamo avere un rapporto con il Signore non è paura, ma riconoscere che Lui è amore. Quindi noi dobbiamo capire che abbiamo un Dio che è buono verso di noi. Amen? Che è buono verso di noi. Abbiamo parlato che anche sono dei suoi attributi di Dio. Quindi questo amore è una cosa che c'è da Lui. La Bibbia dice che Lui è fedele. Ma lui è fedele anche con la sua parola. Ma quella persona ha sbagliato, ma lui è fedele con la sua parola. Se Dio ha detto che ti benedice, lui ti benedirà, anche se alla fine tu potrai mettere la tua propria vita in rischio della condanna, ma lui farà quello che ha promesso, perché dice che lui è fedele verso le sue opere. Amen. Quindi Dio è un Dio di amore e questo già viene dal suo carattere. Allora noi vogliamo parlare anche che questo timore del Signore non è só paura, ma anche dobbiamo avere un rispetto. Vuol dire nel senso, il timore del Signore è una forma di rispetto, e questo è il modo che dobbiamo avere il nostro rapporto con Dio, rispetto. Lui non è un Dio che prende il nostro rispetto, perché lui è come prendiamo l'esempio di un padre e di un figlio.
se um padre diz così, se tu sposti questa sede di qua, io vado picchiare te così forte che il tuo braccio sarà rotto, ad esempio. Quindi lui avrà un rispetto verso il bambino, avrà un rispetto verso il padre? No, avrai paura. Quindi il nostro rapporto con Dio non è un rapporto di paura, ma il nostro rapporto con Dio è un rapporto verso rispetto. Vediamo cosa dice la Bibbia. Matteo capitolo 7. Sono qua già vicino. Se trovate potete leggere. Matteo capitolo 7, verso 24 e 28. Perché chiunque ascolta queste mie parole e le mette in pratica sarà paragonato a un uomo avveduto che ha costruito la casa sopra la roccia. La pioggia è caduta, sono venuti i torrenti, i venti hanno soffiato e hanno investito quella casa, ma essa non è caduta, perché era fondata sulla roccia. E chiunque ascolta queste mie parole e non le mette in pratica sarà paragonato a un uomo stolto che ha costruito la sua casa sulla sabbia. La pioggia è caduta, sono venuti i torrenti, i venti hanno soffiato e hanno fatto impeto contra quella casa. Ed essa è caduta e la sua rovina è stata grande. Alleluia, gloria a Dio. Va bene così fino a qui. Alleluia. Quindi noi stiamo parlando che questo timore verso il Signore deve essere un nostro timore non di paura ma di rispetto. Il Signore sta dicendo qua che per avere questo rispetto devi obbedire alla sua parola, non solo ascoltare, perché noi siamo a volte bravi a ascoltare, no? A volte i genitori parlano, tuo papà parla, tua mamma parla, tua moglie parla, noi só ascoltiamo, ma non diamo la vera attenzione che si deve. Quindi Gesù sta mettendo un esempio qua, sta dicendo chiunque ascolta la sua parola. Quindi ascoltare, lui sta dicendo qua, è non só ascoltare per ascoltare, ma obbedire. Quindi se tu sei obbediente, lui dice, il Signore dice, guarda, se tu mi ami, tu non sposti questo, per favore. Aí nós diciamo, Signore, Dio, io rispetto verso te, quindi non sposterò la sedia. Stiamo usando una analogia, si può dire così, mi sa, questa parola italiana anche, analogia. Quindi non sposterò questa sedia perché il mio temore verso te è un temore di rispetto perché tu sei un Dio buono. E lo so che ogni comandamento, ogni cosa che tu dici per me è per mio proprio bene, perché tu mi ami, come abbiamo scritto. Lui dice, abbiamo dato un spirito che possiamo dire di paternità, come ha detto in Romani, paternità, adozione, ecco, anche adozione, un spirito di adozione, possiamo dire Abba Padre. Quindi le cose che Dio ha lasciato per noi non è una forma cattiva, perché le persone guardano questo occhio, ma sono delle cose che porteranno noi a avere vita, sono buone. Quindi il nostro rispetto con il Signore deve essere, quindi il nostro timore verso il Signore deve essere avere un rispetto. Matteo capitolo 7 verso 21 a 23 dice così, leggerò qua. Non chiunque mi dice Signore, Signore entra nel regno dei cieli, ma chi fa la volontà del Padre mio che è nei cieli. Molti mi diranno in quello giorno, Signore, Signore, non abbiamo noi profetizzato in nome tuo cacciato demoni e fatto in nome tuo molte opere potenti? Allora dichiarerò a loro, io non vi ho mai conosciuto, allontanatevi da me, voi tutti operatori di iniquità. No? Dio sta dicendo di un giudizio qua, ma di un giudizio delle persone che non hanno ascoltato la sua opera. Quando noi parliamo di questa cosa, perché sembra anche cosa, ma sembra che Dio è cattivo. No, non è cattivo. Guarda só. Se lui è la fonte della vita e lui sai, esempio, qua è la vita, esempio, facciamo un esempio qua è la vita, no? Aí Dio sta dicendo qua, rimani qua è la vita. Perché la Bibbia dice che lui è Dio, lui
essa única coisa. Quindi lui sai che se io vado fuori di qua, io morro, non c'è vita. E lui sta mi avvertendo che rimanere qua avrò la vita. È quello che lui sta dicendo qua. Voi non avete ascoltato. Abbiamo letto prima, Dio ha dato due esempi. Di uno che ha ascoltato, ha costruito la casa. È come se ele fosse un costruttore. Fai la casa sulla roccia, perché se tu fai sulla sabbia cade. Aí uno ha ascoltato, l'altro hai só sentito. Quindi il Signore sta dicendo, c'è tanti che ascoltano, ma non obbediscono, ma non hanno rispetto. Deuteronomio capítulo 11. Deuteronomio capítulo 11. Quinto livro de Pentateuco. Giusto? Quinto livro di Pentateuco. Deuteronomio capítulo 11, verso primo. Dice così: Ama dunque l'Eterno, il tuo Dio, osserva sempre quello che ti dice, di osservare le sue leggi, le sue prescrizioni, i suoi comandamenti, e riconoscete oggi, poiché non parlo ai vostri figli, che non hanno conosciuto né hanno visto le lezioni dell'Eterno, del vostro Dio. Riconoscete la sua grandezza e la sua mano potente, il suo braccio esteso. Quindi lui parla questo consiglio, quindi noi dobbiamo avere rispetto, questo temore è un rispetto, la comandamento che Dio ha lasciato per noi. Giovanni capítulo 14, Evangelho di Giovanni, torniamo ancora lì. Ecco, se avete trovato potete leggere. Giovanni capítulo 14, verso 15. Qualcuno legge per me, per favore. Se avete voi mi amati, osservate i miei comandamenti, io pregherò il Padre, e ad egli vi darà un altro consolatore, perché sia con voi per sempre. Giovanni 14, verso 15, giusto? Se voi mi amate e osservate i miei comandamenti, io pregherò il Padre, e ad egli vi darò un altro consolatore, perché sia con voi per sempre. Alleluia. Quindi noi abbiamo un'altra raccomandazione, un'avvertenza di obbedire, capire chi lui è, e noi dobbiamo avere questo rispetto è anche una forma di obbedienza, obbedire la sua parola. Gloria a Dio per questo. Torniamo al testo, primo proverbio. Io leggerò qua, perché quando noi parliamo del timore del Signore, il testo sta dicendo così: il timore dell'Eterno è il principio della scienza, gli stolti disprezzano la sapienza e l'istruzione. Perché? Perché quando parliamo di timore le persone associano, ho voluto parlare di questo timore perché le persone hanno l'associazione, perché non ragionano tante volte quando legge e associa questa cosa. Quindi quello che ho parlato, perché ci sono tante persone che hanno una forma di capire in questo modo, e non è quello, non è di temore. La Bibbia ci insegna che dobbiamo avere rispetto verso Dio, ma anche quando lui parla di temore qua sta parlando anche a qualcosa che vuole andare di più, e lui parla nel senso di che questo timore verso il Signore, guarda qua, verso 20, voglio leggere il Proverbio capítulo 1 e verso 20. La sapienza grida pelle via, fa udire le sue voci per la piazza, negli incroci affollati. Essa chiama all'ingresso delle porte in città, pronuncia i suoi discorsi, fino a quando, ingenui, amarete l'ingenuità, fino a quando gli schernitori prenderanno gusto a schernire, e gli stolti avranno in odio la scienza. Volgetevi di ascoltare la mia riprensione. Ecco, io farò sgongare su di voi il mio spirito, vi farò conoscere le mie parole. Ma
poiché quando ho chiamato avete rifiutato di ascoltare, quando ho esteso la mano nessuno vi ha badato, anzi avete respinto ogni mio consiglio della mia correzione e non avete voluto sapere. Io voglio entrare in questo verso perché lui sta parlando qua di questo temore del Signore, è un principio di sapienza, saggezza, intelligenza, no? E il temore del Signore ti porta anche la sapienza e la intelligenza, sim? Perché no? Sim, sim. E noi possiamo affermare questo: temere ao Signore ti porta la intelligenza. Non sto dicendo qua, no? Prendete come é que se chama? Recorte, vai lá, como é que chama no Brasil? Fazer um recorte, faz o recorte. O pastor está dizendo que no, ma certo, la Bibbia dice: chiunque avete bisogno di saggezza, pregate al Signore. Giacomo, se non sbaglio, dice così, no? Chiunque hai la necessità di saggezza, pregate al Signore, Lui darà a chiunque. Ma quello che vuol dire è che avere timore verso Dio, obbedire al Signore, ti porta a anche avere questa conoscenza, saggezza. Perché? Perché il rapporto con Dio è un rapporto di intelligenza. Dio não é um Dio che despreza e diz que tu deve essere una persona che non devi conoscere mai. Lui ti ha dato la Bibbia per studiare. Quindi Lui vuole che noi possiamo esercere questa cosa di crescita, di conoscimento e di saggezza. Ma io voglio parlare di una saggezza che viene da Dio. E tante volte noi, per non obbedire alla parola di Dio, siamo fuori di questa saggezza perché noi non siamo obbedienti al timore del Signore. Quindi noi stiamo perdendo di avere una saggezza che non si conosce solo qui, studiando, crescendo, ma una saggezza che viene da cielo. Mi provi nella Bibbia. Salomone, questo qua che ha scritto questa cosa qua. Mi dici da dove è che lui ha portato tanto conoscimento, tanta intelligenza, è stato un uomo così filosofo, così fuori di serie. È stato uno che non possiamo comparare neanche Socrate o Platão come lui, così di conoscenza, senza avere cercato. Dio ha dato questa saggezza a lui, perché quando lui vai a pregare al Signore, lui dice: Signore, io una cosa ti chiedo, e lui dice: chiedimi, io darò. E lui chiede: Signore, io mi serve di avere saggezza per condurre il tuo popolo. Wow, gloria a Dio per questo. Quindi lui chiede la saggezza, ha una saggezza che viene da Dio. Quindi há una fonte che non si esgotano, che noi a nossa predisposizione, quando siamo obbedienti, quando abbiamo temore del Signore, há una intelligenza che può essere data a noi. E se noi cerchiamo questa intelligenza, Lui dona a noi. Provi nella Bibbia questa cosa. Abbiamo letto qua, nel senso, guarda qua, lui fala, verso 8: ascolta, filho mio, le istruzioni di tuo padre e non rifiuta l'insegnamento della tua madre, poiché saranno un fregio di grazia sul tuo capo e molligni il tuo collo, no? Quindi qua ancora è un verso che sta parlando della saggezza, ma di obbedienza, quello che si ascoltano. Possiamo prendere un esempio di un'altra persona che ha ricevuto una saggezza fora una saggezza così straordinaria, che è Giuseppe. Giuseppe, che è giusto la parola Giuseppe, che è andato in Egitto, è stato venduto, non dai suoi fratelli. E dice: chi ha dato questa saggezza per lui? La storia racconta che quando lui è stato venduto, primo la casa di Potifar, giusto? E quando lui è stato venduto, chiunque cosa lui faceva, cresceva. Quindi lui era un ragazzo che era fuori di serie. Lui non è diventato solo uno che stava lì a pulire, un escravo qualquer, no. Lui è diventato come fosse in quell'epoca un contatore, un amministratore. Perché? Perché tutto ciò che lui faceva, Dio benediva lui. È una saggezza che venne. Mi dica, com'è che un ragazzo così era in gamba, nato da una famiglia di persona che era agricoltore,
Come è che un ragazzo così è stato in gamba dentro di quella casa? È stato accusato ingiustamente, è andato in carcere. Poi dice là che in carcere lui è diventato amministratore del carcere. Com'è che poi una persona così diventare amministratore del carcere? Il carcereiro dice che ha dato la chiave in sua mano e lui ha sistemato ogni cosa dentro della prigione. Che saggezza è questa? Servire al Signore ci porta anche una saggezza. Hai a nostra predisposizione una saggezza del cielo per la nostra vita. Vediamo dopo, conta la storia, che lui, hanno ricordato dopo che lui rivela un sogno, di quello che faceva pasticcero lì, e un altro che lavorava in cucina, non è morto, un altro si è andato là, ha restituito il suo cargo, e allora lui è chiamato per rivelare il sogno del re. Lui arriva lì perché nessuna persona aveva mai interpretato quello suo sogno. Arriva Giuseppe e dice così, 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 così. E lui ha detto, adesso noi saremo in un grosso guaio, perché ci arriva una fame e non siamo pronti per questo. Dove in tutto l'Egitto troverò io una persona capace di amministrare questa faccenda per affrontare questa fame e non portare la morte di milioni e milioni di persone. Giuseppe rimane qua fermo. Il re fa una domanda, ma já vai la risposta. Sei tu. Alleluia. Dio ha compiuto il suo piano e dato la saggezza a quel ragazzo di diventare governatore. Sotto il re dell'Egitto era Giuseppe, era lui. Alleluia per questo. È una saggezza che quando noi siamo tementi al Signore, Lui ci porta questa saggezza, che non è una saggezza che noi cercaremo nell'università. Non sto dicendo che non dobbiamo studiare, dobbiamo capire, dobbiamo leggere, dobbiamo crescere. Questo fa parte, è il nostro compito, ma há una saggezza che lei viene dal Dio, attraverso quando noi siamo obbedienti alla sua parola. Lui ci dona quella saggezza, Lui ci porta questo ragionamento. E tu riesci ad andare più avanti, fare la opera più grande, perché tu hai la saggezza che viene da Dio. E Dio dice, quello che sono, quando fala storti, dice la parola come se fosse delle persone stupide, scusate per la parola, ma delle persone che non vogliono ascoltare la voce del Signore, e tante volte non continua a picchiare la testa contro un muro e non hanno la saggezza di decidere la via giusta. Non hanno la saggezza di Dio di fare bene il compito che il Signore ha dato, perché questa saggezza viene da Dio e ela è disponibile per noi a chiunque hai un timore da Signore, hai una intelligenza, hai una saggezza che viene da Dio, ma lei è solo tanto per quello che vogliono veramente dire, Signore, io avrò un timore da te. Quindi se io vivrò sotto la tua volontà, mi dai questa predisposizione di questo conoscimento. Mi dimmi che uomo, profeta Eliseu, quando já na sua vecchiaia, stava già quasi cieco, c'è venuto la moglie di un re. Ele ha detto, io andrò nelle scarpe di lã, no? Non so se dice così lui non mi riconoscerà. Quando lui entra nella porta, lui ha detto, oh, non so chi è tu, così. Che saggezza è questa, mi dimmi? Che saggezza è questa? Há una saggezza che viene da Dio e lei è pronta per noi, per chiunque obbedire la parola del Signore. Alleluia. Per finire, Atti dell'Apostolo, capitolo di numero 2.
Apostoli, capitolo di numero 2. Leggeremo do 1 ao verso 13. E dice così: quando il giorno del Pentecoste fu giunto, tutti erano insieme nel medesimo luogo. Improvvisamente si fece dal cielo un suono come di vento impetuoso che soffia, riempì tutta la casa dove essi sedevano. Apparvero a loro delle lingue come di fuoco che si dividevano, e se non possono una su ciascuno di loro. Tutti furono riempiti dello Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, come lo Spirito dava loro di esprimersi. Ora, a Gerusalemme soggiornava dei giudei, uomini religiosi, di ogni nazione di sotto il cielo, e essendo-si fatto quello suono, la folla si radunò e fu confusa, perché ciascuno li udiva parlare nel proprio linguaggio. E tutti stupivano e si meravigliavano, dicendo: ecco, tutti costoro che parlano non sono Galilei? E com'è che li udiamo parlare ciascuno nel nostro linguaggio nato? Mi fermo qua. Mi piace un'analogia che ho ascoltato di un amico nostro pastore, che lui dice: è come se Dio avesse fatto un download di un Google Translation. Se lui ascolta qua, io prendo questo, ho guardato questo com'è. È come se Dio avesse dato un Google Translation nella mente di ogni persona. E io ti dico, questa saggezza só viene da Dio. Noi tante volte, e io anche penso chiunque che prega, chiunque che guida, chiunque che è avanti na opera del Signore, noi ci preoccupiamo molto da quello che sarà parlato. Ma non sto dicendo qua che non è nostro compito di guardare, di cercare, di capire, di studiare. Non è quello. Ma há una sapienza, há un conoscimento que não vem da te perché tu stai studiando. Sim, a Bíblia diz que o Espírito te fará recordar de quello que tu hai imparato. Amém? Ma há una saggezza che viene da proprio cielo di Dio pela nostra vita. La opera non è nostra. La Bibbia dice che dei apostoli, e il Signore avverte anche dicendo: non avete paura di cosa dovete dire, parlare, perché lo Spirito Santo di Dio sarà con voi, e nell'aprire di vostra bocca Lui parlerà per te. Allora, non vuol dire questa cosa di che io sarò possesso. E o Spirito parlerà con me, non è così. Ma lo Spirito viene e ti porta quello messaggio, e questo messaggio non è del predicatore, non è del pastore, non è del diacono, non, viene da Dio, per la crescita del suo popolo, per la crescita della sua opera. È il Signore che dà la saggezza per ogni persona guidare la sua casa, la sua famiglia, e questa saggezza è come si può dire, è lì, possiamo prendere. Ma il Signore sta dicendo: voi non volete ascoltarmi, voi non volete la mia saggezza, voi non volete il mio conoscimento. Io ho un conoscimento così che la vostra mente non riesce a capire, ma voi volete sempre cercare quello che non ti porterà a nulla. Ma lo Spirito sta dicendo: se voi lasciate che lo mio Spirito Santo, qualcosa che tante persone non capiscono, nel Nuovo Testamento era una cosa nuova, che era questo Spirito Santo, che era questa donna che ha avuto un bambino dallo Spirito. Giuseppe poteva dire: questa qua mi ha tradito. Io seguirò la legge di Mosè e mandò ucciderò questa donna. Ma lui era un uomo temente a Dio, ha ragionato, e mentre lui ragionava con la situazione di lasciare il segreto, perché lui era un uomo corretto, ha detto: io non sarò come tanti gli altri, io sono un uomo corretto, se l'ha fatta a me lascerò così, prenderò la responsabilità, seguirò la mia via. L'angelo arriva da lui e dice: non fare così tan male, perché quello
que lei hai è un frutto dello Spirito, viene da parte da Dio. Prendi cura da tua responsabilità. E Giuseppe, preso la fé di questa cosa, viene da Dio, saggezza viene da Dio, conoscimento viene da Dio, entendimento viene da Dio. Lo Spirito Santo di avere, lo Spirito che noi abbiamo bisogno, preghiamo in chiesa che Dio possa dare un Spirito che non possiamo essere confusi da spiriti maligni da chiesa. Dobbiamo chiedere a Dio di questi doni, di questa saggezza, di questo conoscimento, affinché possiamo portare questo Evangelho di modo intelligente e di un modo efficace alle persone che sono fuori di qua. E questa saggezza lì, il Signore sta dicendo, è qua, ma voi non volete ascoltarmi. E tante volte noi stiamo cercando. Io dico una cosa, fratelli, delle volte che Dio più ho sentito che mi hai usato per la gloria del suo nome è stato quando eu non ho affidato le mie capacità a me stesso, ma a Lui. E noi parliamo, tu devi essere un bravo teologo, conoscere delle Bibbie, conoscere di questo. Sì, è buono e dobbiamo avere, e parlo, chi dera che tutti avessero quello pensiero. Dobbiamo essere credenti come di Berea, che osservava ogni cosa che era detto nella parola del Signore. Ma há una saggezza di là. Alleluia. E noi dobbiamo prendere questo. E quando eu vedo dei uomini di Dio che dicono, io non ho finito la mia università, eu non ho finito la mia università di teologia, io non ho fatto tante lingue così, ma una persona che vive nel sobrenatural di Dio e si muove nel sobrenatural di Dio e cammina di un modo diverso. Perché? Perché ha affidato la sua conoscenza a Dio. Non che lui sta dicendo che non dobbiamo crescere in conoscimento, ma lui sta dicendo il suo caso è diverso, il suo modo è diverso, ma da fin da piccolo questa persona sta, ma fin da quando lui ha capito la necessità di conoscere Dio, lui sta cercando. E quanto più noi cercamos, più Dio scende la saggezza su di noi e noi saremo guidati pela vera intelligência che viene da parte di Dio. Che io e te possiamo mettere in piedi, ora já è passata, noi possiamo chiedere al Signore in questa mattina di questa saggezza, di questo conoscimento, di questo potere, di questa unzione. Che lo Spirito Santo possa guidare la nostra vita, che o Spirito Santo possa guidare dentro di noi e noi possiamo essere pieni della presenza dello Spirito Santo. Alleluia. Preghiamo, fratelli, stiamo per concludere. Signore eterno Dio Padre, in questo momento io voglio ringraziare. Primeiro perché la opera è tua. Primeiro, Signore, perché l'Evangelo è tuo. Perché, Signore, la opera è tua, Signore, la gloria è per te. E se la parola, Signore, è stata oggi arrivata in nostro cuore, perché lo Spirito Santo interviene e porta questa parola ai nostri cuori, perché la saggezza viene da te, Signore. Signore, grazie perché il Signore sta dicendo a noi, hai una saggezza. Hai una saggezza che è disponibile per noi. E è lì. Signore, quando eu vedo dei uomini, Signore, che camminam de um modo diverso, parlano de um modo diverso, e eu guardo, Signore, uau, Signore, que conoscimento é questo, Signore, que não vem da um estudo de uma universidade. Que conoscimento é questo, Signore, que não é só tanto perché lui conosce la Bibbia di Gênesis e Apocalipse. É um conhecimento que se impara quando você está caminhando com o Espírito Santo de Deus. Espírito Santo, sei tu que guida o homem. Senhor, nós não podemos fare nulla. E eu não posso, Senhor, guarire la malattia de quello que sou na casa minha. E eu não posso cambiar a ideia de quello que sou na casa minha. Oh, Senhor, e eu não posso guarire em cuore, Senhor, de quello que vengo em questa casa, em questa chiesa, em questa comunità. Mas Espírito Santo de Deus,
Sei tu, Signore, che tocca, che cambia l'uomo. Sei tu, Signore, che porta la saggezza, Signore. Sei tu, Signore, che hai dato a Pietro, Signore. Alleluia. A Giovanni, a Giacomo, Signore, davanti a Sinedro. E com fé di noi sono stato in piedi, Signore, davanti agli uomini grandi, persone che erano pescatori, hanno iniziato a parlare delle cose, della legge, come um grande giudice, come um grande avvocato, come um grande studioso, e loro não avevano questa capacità. Oh Espírito Santo, quando o Senhor e a tua presença scende nella casa, si vede la differenza. Il figlio di Eli non ci aveva più la presenza, Signore. Il tempio era spento, la presenza non ci aveva, ma quando arriva Samuele servindo, umile davanti a Dio, la presenza scende, perché lui hai capito, Signore, io non niente, io non faccio niente, è la tua presenza che raccomanda, è il tuo spirito che mi guida. Paulo, quando stava andando a città, lo Spirito Santo dice: smetti di andare lì, non è questo posto, torna a quell'altra città. Lui ha seguito le ordini dello Spirito Santo. Padre, che la Chiesa possa essere portata nella guida dello Spirito Santo di Dio, che noi possiamo avere questa saggezza, Signore. Questa mattina noi chiediamo la tua dolce presenza, Signore. Caccia via dei nostri pensieri questa bugia che il mondo vuole mettere in nostra mente, perché queste cose che vogliono prendere il nostro pensiero, questo mondo che vuole attraire la nostra attenzione con le cose, con le sue feste, con la sua creazione, con la sua tecnologia. Signore, noi non vogliamo, Signore, quello inganno del mondo, ma noi vogliamo la vera conoscenza, sapienza, intelligência del mondo, dell'universo, che viene dallo Spirito Santo di Dio. Solo o Spirito Santo di Dio porta all'uomo la vera conoscenza del mondo. E io, Signore, io andrò più avanti. Questa è la più grande conoscenza del mondo, è il tuo Santo Spirito. Scende su di noi, Padre. Scende questa persona. Lei non uscirà di questo peccato, lei non vivrà una vita diversa quando lei non lasciar che lo Spirito Santo sia la sua guida. Signore, porta questo intendimento alla tua Chiesa, porta questo intendimento a noi, Signore. Grazie, Padre, per questa parola. Signore, che il culto di questa sera sia un culto benedetto, che possamos sentire la tua presenza, ma la vera presenza dello Spirito Santo, e che possamos essere pieno, Signore, pieno della tua presenza, pieno, Signore, di questo intendimento, Signore. Toglia via, Signore, di noi ciò che non va bene. Noi siamo qui, Padre, e vogliamo questa saggezza, vogliamo questo intendimento, vogliamo questa presenza, Signore, che cambia tutto nella vita dell'uomo. Vogliamo uscire di qua e vogliamo che le persone dicano: in te há qualcosa di diverso. Non lo so cosa è, non so perché è, ma vedo che c'è qualcosa di diverso. E noi abbiamo bisogno della presenza dello Spirito Santo, che guida noi in ogni decisione, che guida noi nella via giusta. Signore, porta noi, Signore, nella via giusta. Signore, aiuta che possiamo essere benedizione nell'altra vita. Porta più persone, Signore, in questo luogo, che noi possiamo anche mettere la nostra vita davanti a te, che possiamo essere il canale. Tu parla, e Signore, è tu che fai. Noi siamo solo quelli che trasmettono la tua parola, ma la unzione e la libertazione che fa lo Spirito Santo di Dio. La gloria è tua, Signore. Tu sei quello che guida questo posto, questa chiesa, la vita del nostro pastore Davide, la vita, Signore, di chiunque fa parte della lideranza di questa chiesa, la mia vita, Signore. Sei tu la guida, Spirito Santo. Sei tu il padrone di questa opera, Padre. Signore, noi crediamo. Le porte dell'inferno non, Signore, saranno impedimento per noi crescere. Noi profetizamos, Signore, che di qua uscirai dell'altro pastore. Nós profetizamos, Signore, che di qua cresceremo, Signore, e che questo è solo l'inizio di una crescita, Padre, e che noi chiediamo in questa mattina è che tuo Spirito continui con noi fino all'ultimo giorno della nostra vita, e che possiamo vivere una vita piena dello Spirito Santo di Dio. Così noi ti ringraziamo nel nome santo di Gesù. Amém e amém. Amém. Glória a Dio. È finita, che Dio ti benedica.
que te possa condividere questa live, che tu possa inviare a un amico che voglia ascoltare questo messaggio, che hai bisogno di ascoltare questo messaggio. Usa questo metodo. La rede sociale também é um nosso modo de evangelizazione. Condividere, invia ao tuo amico e che lui possa essere toccato dallo Spirito Santo di Dio. Amém? Se tu vuoi fare nostra visita, abbiamo anche il nostro Facebook, abbiamo tutte le informazioni, indirizzo lì. E oggi abbiamo il nostro culto della famiglia. Alleluia, culto della famiglia. E tu sei invitato, vieni tu, la tua casa, la tua famiglia, né? Vieni lodare il Signore con noi. Amém? Que Deus benedica, em nome do seu Senhor Jesus Cristo. Amém.